tutti i commentatori dei salmi sono convinti che il salmo che tra poco ascolteremo, che è il 68esimo, è una delle pagine più complesse e più difficili dell'intera collezione dei salmi. L'hanno definito alcuni il titano del Salterio, una specie di gloriosa composizione, un solenne Te Deum potremmo dire, che però ha al suo interno molti elementi che non sono facilmente decifrabili. Secondo alcuni studiosi si tratterebbe di una ode, di una composizione arcaica, riconducibile persino al X secolo avanti Cristo, che è stata però usurata durante la trasmissione. In pratica è avvenuto qualcosa di molto simile a quando c'erano gli antichi dischi musicali che, a furia di essere ascoltati, alla fine trascinavano con sé dei fruscii, avevano degli intoppi, avevano degli inceppi. Questo salmo infatti ha dei punti nei quali non si riesce più del tutto a intravedere il valore delle singole parole. Anzi, possiamo usare un'altra espressione di uno studioso francese del Salterio, Steinmann, il quale ha detto che questo salmo è molto simile a una cattedrale che è stata però bombardata, una cattedrale che è in rovina. Per cui ci sono delle cappelle, ci sono delle navate che hanno delle lesioni tali che però non ci impediscono di contemplare tutta la bellezza della composizione. Ci accontentiamo ora di dare soltanto qualche indicazione qua e là. Si apre, per esempio, il preludio nei versetti 2-4, è un canto ufficiale di Israele, mentre si sta compiendo la processione dell'alleanza, l'arca dell'alleanza, durante le guerre di Israele si sentono gli squilli delle trombe sacre, i nemici scompaiono come se fossero fumo, si sciolgono come se fossero cera. Entriamo poi nella prima grande scena di questo cantico, che è una esaltazione innica, gloriosa dell'esodo di Israele dall'Egitto e dell'ingresso nella terra promessa. Abbiamo tra l'altro una bella rappresentazione di Dio come il padre degli orfani e il difensore delle vedove. Segue un'altra scena nei versetti 12-19, la precedente era nei versetti 5-11. Al centro vediamo ergersi il cavaliere divino che guida le armate di Israele verso trionfi. Israele è descritto curiosamente sotto il simbolo della colomba, una colomba che ha le ali argentate e i riflessi dorati. Alla fine poi, dopo aver ascoltato una specie di interludio liturgico in onore del Dio Salvatore e Guerriero, abbiamo una ultima poderosa scena in cui si descrive un corteo processionale immenso che approda al colle del Tempio a Sion per celebrare il Signore. E il Signore stesso proclama un suo oracolo di vittoria mentre passano, sfilano tutti i popoli della terra sconfitti. Si tratta quindi di un inno battagliero, di un inno marziale. È una rappresentazione in onore del Dio di Israele, che è un Dio terribile, un Dio che giudica il male, ma che al tempo stesso si china sul suo eletto, sul suo popolo, assicurandogli serenità e pace. Salmo 68 al maestro del coro di Davide. Salmo, canto. Sorga Dio, i suoi nemici si dispertano e fuggano davanti a lui quelli che lo odiano. Come si disperde il fumo, tu li disperdi. Come fonde la cera di fronte al fuoco. Periscano gli empi davanti a Dio. I giusti invece si rallegrino, esultino davanti a Dio e cantino di gioia. Cantate a Dio, inneggiate il suo nome, spianate la strada a chi cavalca le nubi. Signore è il suo nome, gioite davanti a Lui. Padre degli orfani e difensore delle vedove è Dio,
nella sua santa dimora. Ai dereletti Dio fa abitare una casa, fa uscire con gioia i prigionieri. Solo i ribelli abbandona in arida terra. Dio, quando uscivi davanti al tuo popolo, quando camminavi per il deserto, la terra tremò, stillarono i cieli davanti al Dio del Sinai, davanti a Dio, il Dio di Israele. Pioggia abbondante riversavi, o Dio, rinvigorivi la tua eredità esausta. E il tuo popolo abitò il paese che nel tuo amore, o Dio, preparasti al misero. Il Signore annunzia una notizia. Le messaggere di vittoria sono grande schiera. Fuggono i re, fuggono gli eserciti, anche le donne si dividono il bottino. Mentre voi dormite tra gli ovili, splendono d'argento le ali della colomba, le sue piume di riflessi d'oro. Quando disperdeva i re l'Onnipotente, nevicava sullo Zalmon, monte di Dio, il monte di Basam, monte dalle alte cime, il monte di Basam. Perché invidiate, o monti, dalle alte cime, il monte che Dio ha scelto a sua dimora? Il Signore lo abiterà per sempre. I carri di Dio sono migliaia e migliaia. Il Signore viene dal Sinai, nel santuario. Sei salito in alto, conducendo prigionieri, hai ricevuto uomini in tributo. Anche i ribelli abiteranno presso il Signore Dio. Benedetto il Signore sempre. Ha cura di noi, il Dio della salvezza. Il nostro Dio è un Dio che salva. Il Signore Dio libera dalla morte. Sì, Dio schiaccerà il capo dei suoi nemici, la testa altera di chi percorre la via del delitto. Ha detto il Signore, da Basam li farò tornare. Li farò tornare dagli abissi del mare, perché il tuo piede si bagni nel sangue e la lingua dei tuoi cani riceva la sua parte tra i nemici. Appare il tuo corteo, Dio, il corteo del mio Dio, del mio re nel santuario. Precedono i cantori, seguono ultimi i citareti, in mezzo alle fanciulle che battono cembali. Benedite Dio nelle vostre assemblee, benedite il Signore, voi della stirpe di Israele. Ecco, Beniamino il più giovane guida i capi di Giuda nelle loro schiere, i capi di Zabulon, i capi di Neftali. Gli spiega Dio la tua potenza, conferma Dio quanto hai fatto per noi. Per il tuo tempio in Gerusalemme a te i re porteranno doni. Minaccia la belva dei canneti, il branco dei tori con i vitelli dei popoli. Si prostrino portando verghe d'argento, disperdi i popoli che amano la guerra. Verranno i grandi dall'Egitto. L'Etiopia tenderà le mani a Dio. Regni della terra, cantate a Dio, cantate inni al Signore. Egli nei cieli cavalca, nei cieli eterni, ecco, tuona con voce potente. Riconoscete a Dio la sua potenza, la sua maestà su Israele, la sua potenza sopra le nubi. Terribile sei, Dio, dal tuo santuario. Il Dio di Israele dà forza e vigore al suo popolo. Sia benedetto Dio.